Saranno tre giorni per ricordare, sognare soprattutto e aspettare il Carnevale del 2018. Quello che andrà in scena nella zona Porto di Fano il 14, 15 e 16 luglio non si potrà chiamare proprio Carnevale estivo. Non ci saranno né sfilate né carri di prima categoria piantati a terra a far bella mostra. Ma ci sarà uno zibaldone di spettacoli, concerti, performance artistici, cibi da strada, rustide di pesce, laboratori di carta pesca, gruppi caraibici, canoe giganti con tamburi dal sapore orientale, luci, suoni e esibizioni di ginnasti in costume carnevalesco. Tutti insieme accozzati appassionatamente per questa atmosfera festaiola in nome del carnevale che verrà. Una pensata per non lasciare a bocca asciutta quelli che reclamano un carnevale in costume da bagno da regalare ai turisti. Un esperimento ben diverso dal mal riuscito Carnival Rosa in jazz con salsa di Saldi dell'anno scorso. Tre giorni di divertimento, qualche momento di ricordo, tanta allegria, tanti colori, tutto il carnevale che dentro di noi lo abbiamo regalato alla città. Speriamo che siano tre giorni piacevoli, ricorderemo appunto il vecchi carnevali e poi sogneremo il carnevale del 2018. Quest'anno ci sarà un po' più di fanesitudine con la musica rabita, i carri di seconda categoria che faranno da richiamo attrattivo del carnevale e che dire poi del più fanese dei personaggi, il Voulon, anche se pure lui si è lasciato un po' contagiare dal clima carioca. Staremo a vedere. C'è il carnevale, un carnevale che sarà nuovo, diverso dagli altri perché è stato richiesto, anche la carnevalesca si sta interrogando sull'efficacia di alcune manifestazioni, quindi hanno scelto di diluirlo su tre giorni, coinvolgendo molta parte degli operatori della città, anche i presentatori che sono tre. Quindi sono delle serate secondo me molto divertenti, bisogna vedere, evidentemente è un esperimento, però io credo che il carnevale estivo debba, oltre a promuovere quello invernale, facendo vedere ovviamente i carri, i laboratori creativi, tutto quello che viene messo in campo, avere una coniugazione estiva, avere il senso della festa, della vacanza. Mi pare che ci siano riusciti.